Buongiorno e benvenuti su Deriver Lab. Nell'attesa di proseguire con la costruzione dell'oscillatore Rubidium farò qualche piccolo video, diciamo, di riparazioni per così dire così veloci. Allora, questa che state vedendo è una scheda di controllo di una caldaia che mi ha portato, diciamo, un amico e sulla quale è saltato il rifa, che è questo qui che vedete. Di solito scoppiano e sono condensatori con in serie una resistenza e sono dei filtri soppressori di disturbi. Io penso che lo sostituisco direttamente, alcuni non mettono niente, alcuni mettono solo un condensatore. Comunque i rifa di solito, come vedete qui, sono condensatori con in serie una resistenza. Io ce l'ho, anche se a tanti non piacciono, io comunque lo sostituisco. È montato, dicevo, su una caldaia e ovviamente una scheda di una caldaia in mano non ci può dare, come si dice, è difficile ripararla, non ci dà la certezza della riparazione perché non si può provare, perché ovviamente in una caldaia ci sono un mucchio di sensori, pressostati, termostati e compagnia cantante che tutti insieme determinano il funzionamento della caldaia stessa. Ora, siccome questo è veramente scoppiato, lui mi ha chiesto di sostituirglielo e io sarà quello che faccio e controllerò se non ci sia magari altri componenti, ce n'è veramente pochi qui, che si può vedere che danno altri problemi, tipo false saldature o qualcosa che abbia determinato lo scoppio del rifa. Però spesso e volentieri un aumento di tensione o anche la vecchiaia del componente stesso porta alla distruzione dello stesso, e perciò io lo cambio e poi lo rendo, diciamo, a questa persona qui. La prima cosa ora che faccio è, siccome questa scheda è veramente molto sporca, vado di là con il compressore, la pulisco, gli do una bella soffiata e poi torno qua da voi e smontiamo questa scheda qui e ci cambiamo questo componente e vediamo se non c'è qualche cos'altro di visibile che può darci i problemi. Ho dato una pulita sommaria alla scheda, adesso la smontiamo. Ripeto, questa è una riparazione per modo di dire, diciamo, perché non si può ovviamente una scheda così sul banco senza né schemi e senza principalmente avere la possibilità poi di provarla, perché tutti i sensori sono sulla caldaia stessa. È diciamo una cortesia che faccio all'amico di cambiare questo rifa. Vedete che è fissata solamente con due contatti, e ecco fatto che la voltiamo e guardiamo. Allora, il rifa è montato da queste parti più o meno, ora lo dissalderemo, però noto già che in questo punto qui, ora provo a avvicinarlo, vediamo se la telecamera avvicina, è andata fuori fuoco ovviamente, no? Però se vedete in questo punto qui c'è stata una sfiammata praticamente, che ora pulirò con un pochino d'alcol isopropilico e praticamente rivado a saldare, perché i componenti in questo punto qui, i contatti sono codolati, come si dice in gergo, cioè le saldature sono andate, sicché è vero che il rifa è saltato, ma anche questi due contatti qui sono andati. Sicché ora prendiamo un attimino di alcol isopropilico, un pennellino, le puliamo e procediamo alla saldatura di quelle. Ovviamente queste qui, ripeto, non sono vere e proprie riparazioni, ma sono cose che ovviamente, se qualcuno ci chiede una cortesia, le facciamo.
le faccio più che altro perché le facciamo nel senso che le potete fare anche voi e sono piaceri che si fanno, non sono riparazioni, no? Non è possibile poi provarla questa caldaia. Ovviamente questa scheda di una caldaia, volevo dire, perché la caldaia è lontana e sicché non si può provare. Allora, questi sono i contatti e ora io pulisco un attimino qua, si vede che c'è dello sporco, del nero, prendo la penna di resina che torna veramente utile, la penna di resina per la pulizia, veramente. Puliamo, vediamo se ne sto inquadrando. Ora non è che si vede granché perché la telecamera è alta, comunque tolgo la sfiammatura, ci metto un pochino di flussante e poi proseguo con la saldatura di quei due contatti che sono cotolati e poi semplicemente togliamo il rifa e lo rimettiamo e così è finito, diciamo, il video. Era solo per condividere con voi questa cosa qui. Poi prossimamente, se riesco, per la fine, diciamo per l'inizio della settimana prossima, per lunedì, proseguo con il video del generatore a rubidium, però questa settimana non sto a tediarvi con i miei problemi, ma ho avuto dei problemi piuttosto grossi e non so se riuscirò a farli. Il problema grosso, ve l'accenno, mi è morto il cane che aveva 14 anni, ma era un componente effettivo della famiglia, un levriero, e vi potete immaginare come la nostra famiglia sia distrutta da questa cosa qui. Che non so se avrò voglia, onestamente, di mettermi a fare un video abbastanza impegnativo. Allora, ho saldato, non so se si è vista, comunque ho saldato praticamente questi contatti qui che sto ripassando ora erano andati completamente e il rifa ora io lo smonto, è montato forse qui, sì, qua e qua, e ora la passo con, ora dopo ve lo faccio vedere come è ridotto, vediamo un po'. Eccolo qua, ci siamo. Poi cercherò di ingrandirlo un po'. E qua non uso nemmeno la stazione di saldante perché è un componente solo. Ecco qua. Ecco qua. Questi due buchini, c'era il rifa scoppiato. Il rifa in oggetto. Vediamo se lo inquadro. E questo, come vedete, è veramente scoppiato. Io ce ne monto un altro, poi gli renderò la scheda e speriamo che non abbia altro, perché se ha qualche cos'altro, ovviamente io non è che, vediamo un po', che riparo schede delle caldaie, sicché se ha qualche cos'altro purtroppo non ci posso, fare niente. L'unica cosa che posso fare è questa sostituzione perché come cortesia mi è stata chiesta. Vediamo se si vede. Ho messo i componenti qui, ci diamo un attimo un pochino di flussante, ci risaldo il rifa e poi abbiamo visto quegli altri due contatti lì che erano parecchio cotolati e sfiammati, il rifa nuovo, e qui finisce questa riparazione, per dire, questa sostituzione più che riparazione, e solo quando
l'idraulico che l'ha smontata la rimonterà, saprà se funziona veramente o meno. Prendo un paio di tronchesi. Ecco fatto, tagliamo i componenti. Fatto, è stato rimontato al posto dell'altro, eccolo qua, questo qui, e ora rimettiamo, allarghiamo un attimino, rimettiamo la scheda a posto e ovviamente diciamo questo video, che magari sarà anche poco interessante per voi, magari a qualcuno, per qualcuno potrebbe essere interessante, ho fatto per condividere una specie di riparazione con voi e dopo questo video è finito. Un appunto: i Rifa come questo saltato venivano montati specialmente parecchi anni fa su moltissimi componenti come antidisturbo, però molti saltavano, veramente danno questo problema qui, prendono fuoco, scoppiano come questo, e addirittura molte persone evitano di rimontarceli, oppure ci montano solamente un condensatore al posto del Rifa. Comunque io l'avevo, l'ho rimontato, diciamo questa riparazione, se la vogliamo chiamare così, è terminata. È così per condividere qualcosa con voi. Vi saluto e ci vediamo veramente a un prossimo video un attimino più serio di questo. Ciao a tutti.